Lei, per esempio, nel suo caso, cos'è accaduto? Nel mio caso avevo intenzione di aprire un'attività sul litorale veneto e quando ero pronto per aprire sono arrivata una mattina e ho trovato il negozio distrutto. E lei a quel punto è qualcosa che poteva aspettarsi da quel punto di vista? No, non avrei mai creduto perché al momento avevo pensato ad una ragazzata e per questo motivo mi ero preso del tempo per prendere delle decisioni, ma anche per, come dire, anche per capire che cosa mi stava accadendo. A un certo punto però ho fatto 1+1 ed è saltato fuori che non poteva essere altro che un'intimidazione. Per questo motivo ho chiesto l'aiuto alle autorità di ogni genere, però non avendo ricevuto risposta da nessuno e di nessun tipo, avevo capito che era arrivato il mio momento e che era ora che mi ritirassi, che non era più il caso di lottare, perché appunto ero rimasto solo e nessuno, né dei miei paesani, né dei miei collaboratori, né dei miei colleghi, aveva speso una sola parola di solidarietà. In qualche modo lei doveva lavorare, ha proseguito? Ho cambiato il genere di attività, adesso faccio l'artigiano con piccole riparazioni per quello che so fare, perché io avevo comunque tutto altro mestiere. Mi accontento così. Lei, da questo punto di vista, ha perso tutto. Adesso io i miei debiti in banca li sto affrontando con delle piccole rate che ho trasformato e comunque ho messo in vendita l'immobile forte del fatto che prima o poi riuscirò e forse sarà l'atto finale che dopo posso mettermi in pace. Ecco, dei danneggiamenti subiti in qualche modo ha avuto ristoro? No, nessun ristoro, io avevo un'assicurazione che non ha risposto perché giusto quei tipi di danni lì non li copriva, è venuto incontro il condominio che però mi ha riconosciuto solo una parte dei danni perché quell'altra parte me l'avrebbero data a lavori terminati, ma siccome io avevo subito la minaccia che comunque mi sarebbero stati rifatti i danni, avrei innescato un meccanismo che poi non si sarebbe più fermato e per questo ho deciso di girare l'interruttore autonomamente. E lei in quell'angolino del negozio piangeva? Io mi sono ritirato nel più buio proprio perché pensavo che fosse quello che mi meritavo, perché se all'unanimità nessuno mi è venuto incontro, ho capito che ero io che sbagliavo, ma soprattutto che ero io in più in questo mondo.